Il vestito di Babbo Natale Babbo Natale è triste, sembra depresso, ha lo sguardo cupo. Cosa mai sarà successo? Uff, che barba, sospira preoccupato. Voglio un abito diverso. Il rosso mi ha stufato. Ne ho provato uno bianco, tanto per cambiare, ma tutti mi prendevano per un orso polare. Il verde è più adatto all'albero di Natale. Il rosa è per le bambole e io lo porto male. Giallo e arancio sono allegri, ma ho come l'impressione d'esser scambiato per un grosso limone. Del viola che ne dite? Ma no, porta sfortuna. Blu e nero non si vedono nelle notti senza luna. Questi abiti non vanno, pensa Babbo sconsolato. Non so ancora cosa mettermi e Natale è già arrivato. È mamma Natale, infine, a trovare la soluzione. Babbo, ti devo riconoscere milioni di persone. Il rosso è sempre stato il tuo colore preferito. È vero, dice Babbo, rossi i nostri nasi, rosso il mio vestito. Fine. Fine.